Siamo pronti per una nuova puntata di Giovedì a Corte, oggi con noi Barbara Vargiu delle Ragazze Terribili, quindi oggi finalmente torneremo a parlare di eventi. Poi avremo l'intervista a Filippo Magnini del nostro Icori Bichesu, che Filippo è stato a Sassari per il tour di Remind, la consueta rubrica e-cars per le auto usate e aziendali e chilometri zero, insomma, come sempre tanta carne al fuoco, siamo qui, stiamo per partire. Un minutino e siamo con voi. Sardi alla frutta di Adriano Cossu, decoratore di buffet e fruit designer per matrimoni, eventi, compleanni e lauree. Non perdere l'occasione di fare di un semplice buffet il tuo evento speciale. Noi della iCars SRL siamo presenti nel settore automobilistico da oltre 30 anni. Offriamo ai nostri clienti un pacchetto di servizi integrati nel settore automobilistico completo e all'avanguardia, quali officina meccanica, revisioni, centro assistenza pneumatici. Ci trovate a Sassari in via Monte Zevio. Galleria commerciale Corte Santa Maria. Tanti negozi esclusivi, un superstore Cobec e un ampio parcheggio nel cuore di Sassari. La Galleria commerciale Corte Santa Maria è a Sassari in via Copino. Barbara Vargiu, benvenuta nel nostro salottino di Giovedì a Corte. Barbara delle Ragazze Terribili, finalmente ci portate degli eventi, dimmi che è così? Sì, è arrivato il momento, dai, lo aspettavamo, quindi, finalmente ci siamo. Allora, qualcosa si muove. Io con te voglio parlare anche di questo discorso del lockdown che è stato tremendo, ancora adesso ci sono tante difficoltà, sarà argomento della nostra chiacchierata di oggi, però partiamo con conoscere queste Ragazze Terribili. In tantissimi vi conoscono, però per i pochi che ancora non conoscono le Ragazze Terribili, chi sono le Ragazze Terribili? Ma le Ragazze Terribili nascono come un gruppo di amiche fondamentalmente, appassionate di musica, con questa passione che le portava a girare l'Europa in treno per seguire i loro artisti di riferimento, che decidono a un certo punto che la Sardegna è la loro terra e quindi gli artisti bisogna cercare di portarli qua, basta andare a inseguirli e basta. E quindi si buttano nell'organizzazione eventi, prima con piccole cose, con eventi più targati, legati ai nostri gusti, insomma, e pian piano iniziamo a esplorare tutto lo scibile umano della musica. Siete partiti giustamente dai vostri gusti, come no? Sì, è un lavoro divertimento, lavoro hobby, no? Quei lavori che ti piacciono. Era una passione, poi è diventato un lavoro e ogni giorno ce lo, come si dice, ce lo zappiamo, nel senso che comunque vedi cosa succede, arriva un Covid e ci mette tutti così in difficoltà, ma noi reagiamo, nel senso che anche quel periodo è stato utile, perché abbiamo capito cosa perdiamo quando ci si ritrova in certe situazioni. Tanto vediamo il vostro sito, abbiamo visto le immagini del vostro sito, siete su internet con tutti i vostri appuntamenti che poi ne parleremo. Allora, questo gruppo di amici, prima della diretta mi stavi raccontando degli aneddoti che qualcuno ne raccontiamo. In giro per l'Europa hai detto? Sì, all'epoca funzionava una formula bellissima che era il biglietto aperto un mese con Interrail, si faceva il biglietto e si partiva, dove vado, la notte si viaggiava, il giorno si vedevano le città, ad Amsterdam, a Berlino, eccetera, e poi solitamente la nostra meta, la nostra terra promessa era l'Irlanda, perché la passione per gli U2 era sopra ogni cosa, quindi sì. E poi però decidiamo di buttarci nel mondo dell'organizzazione.
iniziamo Cioè, come... abbiamo detto facciamo anche le cose serie, cioè ci piace questo, ma Sì. vediamo di poi rendere la passione lavoro, ma Sì. iniziamo a metterci seri, eh? Esatto, Mai siete seri voi. No, professioniste sì, però Ok, sempre con quello la sì. giusta dose di divertimento, Giusto. perché bisogna divertirsi, se no non si va avanti. E niente, decidiamo di costituire un'associazione, è un'associazione culturale, Le Ragazze Terribili, con la quale facciamo tantissimo veramente, poi accennerò a qualcosa, ma insomma stiamo parlando di, ecco, a parte organizzare eventi Sì. nostri, curavamo anche per conto terzi eventi, quindi è passato di tutto in quegli anni qua davvero, da Guccini a Baglioni, da chiunque ci può venire in mente in quegli anni. Noi ne curavamo regia, produzione, insomma regia nel senso proprio della logistica, Sting, tantissimi bei nomi. E poi decidiamo però di professionalizzarci, di fare ancora uno step successivo e ci costituiamo come cooperativa con mutualità prevalente. Cosa vuol dire? Produrre lavoro, non lucro, lavoro per i propri dipendenti. Certo. E quindi nasce appunto la cooperativa Le Ragazze Terribili, con la quale operiamo dal 2005, quindi sono 15 anni, e che ha appunto questo spirito, lo spirito del lavoro e della solidarietà, che è fondamentale, solidarietà verso i terzi e verso le socie. Questo ci ha permesso di diventare mamme. Ci sono 7 gravidanze dentro Le Ragazze Terribili, tutte gestite con rispetto, con solidarietà tra di noi, perché un bambino ha la febbre, la mamma può rimanere a casa, le altre non stanno a controllargli l'assenza, perché ci si fa rete tutte insieme. Certo. E questa conciliazione lavoro, famiglia è stata, penso, uno dei perni, dei cardini della nostra, che ci ha permesso, ecco, di creare anche the next generation, le ragazzine del le futuro. nuove ragazzine terribili. Speriamo. Senti, ma facciamo un po' di nomi e cognomi di questo team. Sì, allora Cosa c'è, la parte partiamo storica? dalle storiche. Le storiche ok. sono Barbara Vargiu e Ida Vargiu, la mia gemella, Sì. e Gabriella Assini e Rossana Polo. Noi siamo le 4 Ok, standard. quelle che andavano Poi c'è- in giro per l'Europa? Sì, bravo, quelle che andavano in giro Ok. per l'Europa, ci siamo capite. Poi ci sono gli innesti. Diciamo che l'innesto stabile è quello di Carla Bianchina, che è entrata già dal 2011, quindi ormai sono già 9 anni, lavora insieme a noi, e poi ci sono tante collaboratrici che collaborano a spot, chiaramente, quindi Certo. in questo momento c'è Cristina che lavora per noi in ufficio, si occupa della segreteria, e poi per tanto tempo c'è stata Federica, poi c'è Valeria, ci sono tante ragazze che ruotano intorno e che ci aiutano quando il lavoro aumenta. Questo è un momento in cui il lavoro fortunatamente è ripartito e sta aumentando, perché siamo sotto festival, quindi siamo un po' di più. Ne parleremo. Senti, devo quasi lanciare la rubrica i Cars, ma un aneddoto raccontamelo. Mi hai detto che ogni tanto un aneddotino Dai, me lo butti dentro. 1994 Guccini, Palazzetto dello cosa avete fatto Sport, con Guccini? finale Italia-Messico. Ci abbiamo visto la finale insieme a lui e No, a non tutta era la una band. finale, era nel girone, quella partita lì. No, partita Italia-Messico, non era la finale dei mondiali, e ce l'abbiamo vista insieme. Ma ricordo, un pareggio. Pareggio. E cosa ha fatto Guccini? Niente, Tranquillo? boccione di vino e via, tutti insieme no, bastava il vino. a goderci. Vabbè, è stato un pareggio in realtà, quindi non è che non ci siamo sollevati con i gol, però insomma è stato un bel momento. Vino cosa ha preferito? Allora te lo ricordi? Ma mi sa che all'epoca era un boccione, non ho ricordi particolari, però lui è un buon gustaio. Lo so, per quello lo chiedevo, Esatto. Magari ha preteso un cannonau, magari. Che Era un qua. cannonau sicuramente, Sicuro. però non ho Ok. ricordi di cantine specifiche, ecco, no, zero. Perfetto, senti, devi cambiare l'auto per caso? Potrei. Allora ci guardiamo la rubrichetta di Cars? Vai. Ok, la lanciamo Cesare, vai, agevola. Ciao, sono Andrea, un saluto a tutti gli amici di Sardinia Life e chi ci sta guardando. Anche questa settimana vi presentiamo le nostre offerte. Partiamo da questa Nissan Micra 1500 diesel, allestimento a 100, 86 cavalli, 24.000 km del gennaio 2018 a 12.890 euro. Passiamo poi all'Abarth 595 competizione, 1.400 benzina 160 cavalli, maggio 2009, 95.000 km a 14.900 euro. Passiamo poi all'offerta della settimana, una Volkswagen Golf 1600 turbo diesel settima serie, 115 cavalli, febbraio 2018, 26.000 km a 19.800 euro. Per tutti gli utenti di Sardinia Life, uno sconto dedicato di 1.000 euro fino al 7 agosto, quindi 18.800 euro. Venite a trovarci dai Cars in via Montesebio numero 6, Sassari, zona motorizzazione.
scegli qua lato knockout. Vi aspettiamo. Eccoci qui con Barbara, Le Ragazze Terribili. Abbiamo anche il logo sull'anguria di Adriano Cossu. Ti è piaciuto il logottino? Fatto Molto. bene, perfetto? Molto, ho apprezzato e lo conserveremo. Mi hanno anche già svelato il trucco per conservarlo. Benissimo, lo so, perfetto. Adriano Cossu è pagina Facebook di Sardi alla frutta. Senti, il Covid, l'hai accennato prima. Adesso io voglio parlare. Ormai gli amici lo sanno, a Babula, grandissimo evento organizzato dalle Ragazze Terribili e altre cose interessanti proprio da quest'anno, ma questo Covid com'è stata per un addetto ai lavori? Quando è uscito il tutto, gambe tagliate? È stata una bella botta, anche perché noi avevamo in programma il 27 marzo Teresa Mannino, lo spettacolo già tutto esaurito, ecco. E quindi abbiamo dovuto sospendere tutto. Ora sembra che la data si recuperi, nel senso che l'artista ci ha già dato disponibilità, abbiamo già opzionato il teatro, dobbiamo solo sperare che tutti si faccia da bravi, ecco. E che si ritorni a vivere in pace, questa è la speranza. Con gli artisti hai visto una certa collaborazione, visto il momento, il periodo? Molta disponibilità e anche molta voglia di rendersi utili e anche molto spirito di partecipazione verso le maestranze. Tu considera che dietro all'artista sul palco ci sono centinaia di persone che lavorano in tutta la filiera produttiva e tutta si è fermata, e poi pensa a tutti quelli che vivono di musica semplicemente facendo serate nei locali. È stata un brutto colpo per tutti e ci auguriamo che per i lavori dello spettacolo è stato un gran colpo, perché poi notizie che si sono sentite, insomma, a livello anche di aiuti, di agevolazione, ci sono stati dei problemi non indifferenti. Senti, ma adesso almeno a Sassari come ci si muove a livello di questi eventi, perché voi fate soprattutto eventi musicali, quindi gente a contatto, certo. Non fate, magari le fate anche le conferenze che uno può stare a distanziamento. No, tutto nel massimo rispetto delle misure di sicurezza. Attualmente Sassari cosa sta facendo? Sassari ha fatto tantissimo, ecco. Ti dico che in questo momento Sassari è la punta di diamante in Sardegna, perché siamo stati i primi, l'amministrazione è stata brava, è stata la prima a attivare una serie di misure per permettere agli operatori culturali di riprendere a organizzare. Ha messo in sicurezza delle piazze, le ha allestite, per permettere a noi promoter di mettere in scena gli spettacoli, e ti assicuro che non era scontato, perché non è successo in altri posti. Io ho davvero tanti colleghi cagliaritani che mi chiamano e mi dicono: ma cosa avete fatto? Ma come fate? Noi ripartiamo a settembre, ma qui non... Loro stanno iniziando ora, noi abbiamo già pubblicizzato e siamo in scena, capisci la differenza? Siamo stati bravi, Sassari ha battuto sul tempo, noi siamo molto soddisfatte. L'allestimento di Piazza Moretti, una piazza importantissima per la città, e del cortile della scuola media, dove ci sono tanti ricordi di quei famosi aneddoti di cui parlavamo prima, perché lì veramente è stata la prima edizione di Abbabula, è stata fatta lì, ma anche la seconda, e forse anche qualcun'altra, perché dal 96 che abbiamo iniziato con Abbabula, e quindi insomma questo per dirti che è difficile, ma se è un'amministrazione che ti supporta le cose diventano più gestibili, e nel nostro caso questo è accaduto. Quindi... Infatti so appunto di certi comuni che non è così, infatti era una delle cose che ti volevo chiedere, leggi nazionali che magari sono un po' aperte, poi lasciano comunque l'ultima parola alla regione e al comune, e se non c'è il comune, come in questo caso quello di Sassari, giusto, stiamo parlando direttamente del comune, molto bene questa cosa. Sì, questa è una gran bella cosa. Come situazioni, come regole, hai visto c'è qualcosa di traumatico? Ma allora in realtà si sta un po' aprendo, cioè le maglie si stanno un po' aprendo, quindi si possono mettere biglietti anche sul posto, chi non acquista in prevendita può recarsi lì al botteghino e acquistare il biglietto lì. Chiaramente rispettiamo le misure di distanza, il distanziamento sociale viene garantito, e questo è il motivo per il quale le persone che parteciperanno allo spettacolo, chi non viene insieme, quindi che ha una dichiarazione insieme, avrà una distanza dal vicino di 2 posti, in modo da garantire il distanziamento e poter togliere la mascherina, e anche sul palco rispetteremo le misure di sicurezza previste dalla normativa. Perfetto, dovesse durare, scusate, questa situazione, come vedi il prossimo futuro, o magari gli eventi
caldo dopo l'estate? La vedo grigia per tutti, però non solo per il comparto culturale, ma per tutti. Cioè, dobbiamo davvero sperare che il vaccino arrivi, ma queste sono cose che ti direbbe chiunque, qualsiasi lavoratore te lo direbbe. Noi a maggior ragione, perché considera che il comparto spettacolo è stato il primo a fermarsi e sembra che sarà, è l'ultima a ripartire. E soprattutto quello dei concerti in teatro e negli spazi chiusi, perché c'è anche in questo una visione schizofrenica, perché vedo immagini di discoteche con persone che si assiepano. Anche questo. Tu cosa ne pensi di questa cosa? Io cosa ne penso? Il peggio possibile, perché se parte di nuovo un focolaio ci piangiamo tutti, quindi invito tutti a rispettare le misure, perché non si può mettere per il proprio egoismo a rischio la vita degli altri. Rispetto e attenzione, non si può scherzare. Senti, prima della pubblicità, aneddotino. Cosa ti viene in mente? Cosa ti racconto? Questa carriera incredibile delle ragazze terribili, che è solo all'inizio. Vai, Ligabue 2002? Ligabue mi interessa molto. 14.000 persone allo stadio, un momento, cioè per noi il momento più alto dal punto di vista dell'affluenza di pubblico. Momentino divertente, io e Rossana, una di noi, la mia collega, vestite da Super Mario, saliamo sul palco e spingiamo una leva che fa partire tutti gli spot, tutte le luci e parte lo show. E parte lo show, fantastico. Ma questa idea è venuta a voi? No, è venuta a loro, è venuta al grande Trotta, che è il manager di Ligabue e che sarà a Sassari martedì. E ha usato voi? E ne parliamo dopo. Sì? Perfetto. Ok, perfetto. Allora, senti, fermiamoci un attimo per la pubblicità e poi siamo ancora qui perché finalmente Abbabula, Galleria commerciale Corte Santa Maria. Tanti negozi esclusivi, un superstore Cobec e un ampio parcheggio nel cuore di Sassari. La Galleria commerciale Corte Santa Maria è a Sassari in via Copino. Sardi alla frutta di Adriano Cossu, decoratore di buffet e fruit designer per matrimoni, eventi, compleanni e lauree. Non perdere l'occasione di fare di un semplice buffet il tuo evento speciale. Noi della iCars SRL siamo presenti nel settore automobilistico da oltre 30 anni. Offriamo ai nostri clienti un pacchetto di servizi integrati nel settore automobilistico completo e all'avanguardia, quali officina meccanica, revisioni, centro assistenza pneumatici. Ci trovate a Sassari in via Monte Zevio. Rieccoci qui con Barbara Vargiu. Allora, l'abbiamo detto prima, adesso si parte con Abbabula. Voglio sapere tutto di Abbabula, dalle origini. Partiamo dal nome, Abbabula. Dal nome, perfetto. Abbasabula, acqua alla gola. Una canzone che amavamo tantissimo, tuttora l'amiamo, dei Cordas e Cannas. Ci ispiriamo a questa canzone e chiamiamo il festival Abbabula. Acqua alla gola perché? Perché in un mondo di uomini, quello della musica non ne parliamo, cioè trovare donne che organizzano è una rarità. E non era facile, bisognava navigare a vista e nuotare molto. E quindi ci ispiriamo a questo nome, e questo nome però ci segna, perché l'acqua alla gola è una costante che ci segue, nel senso che l'attenzione a chi è con l'acqua alla gola rimane, cioè dare solidarietà e essere vicino a chi ha bisogno. Mai come in questo momento sembra un nome nomen, cioè un nome azzeccato. Bellissimo questa, bello, mi è piaciuto. Ti piace? E quindi è un'idea che è nata, vi dicevi, dalla canzone, nel 96. 96, quindi la prima edizione nel 96 nel Cortilino, che dicevi. Nel Cortilino, la seconda nel 97 è un'edizione al femminile con Carmen Consoli, Cristina Donà. Subito Carmen Consoli così alla seconda edizione. Sì, anche lei stava. 98 Capossela, ricordo, poi tanta roba, tanta acqua sotto i ponti. Meno male. Senti, e proprio stasera c'è l'anteprima. Quindi allora, ricordiamo, le date ufficiali sono oggi 30 luglio. Quindi oggi si parte nello spazio antistante il Quad, il locale in via Mercato, quindi in strada, tavolini, in sicurezza, DJ set di Arrogalla, musicista cagliaritano che miscela la sonorità della tradizione e suoni innovativi, quello che vuole essere anche Abbabula, cioè guardare al passato però miscelarlo col futuro, non bisogna fermarsi a guardare e né essere solo proiettati verso il futuro. La via di mezzo è sempre quella che vince per noi.
Assolutamente. E poi continua. Poi si entra nel vivo. Abbiamo visto la locandina che è uscita dal 4 fino al 7, giusto? Dal 4 al 7 che cosa a bomba vedremo? con tantissimi artisti. Allora, il 4 abbiamo Paolo Benvenu, targa secondo finalista al Premio Tenco di quest'anno come miglior disco, un concerto secondo me imperdibile. Poi abbiamo un recital dedicato a Alda Merini, la poetessa, portato in scena dalla cantautrice Erika Mu e da Cosimo Damiano D'Amato, che è il regista e autore del libro con la poetessa, con Alda Merini, prima della sua scomparsa. Lui ha scritto un libro con lei e ha girato il film dedicato a Alda Merini. E poi abbiamo la chicca della serata, che è l'omaggio a Ennio Morricone a cura, commissionato per Ababula. Appena abbiamo saputo della scomparsa del maestro, ho chiamato Luigi Frassetto, musicista sassarese, fantastico, musicista che ci sta rendendo fieri di essere sassaresi, che ha creato questo omaggio al maestro, a Morricone, che aprirà il festival. Ci sembrava un omaggio dovuto. Non sveliamo nulla, l'apertura del festival. Chi c'è vedrà. Immagino. Questo quindi 4 agosto. 4 agosto. Poi passiamo al 5. Il 5 abbiamo 3 set. Abbiamo quello di Max Collini, un musicista cantante degli Oflaga, una band di riferimento della scena musicale giovanile italiana. Poi abbiamo un duo, Maledetti Cantautori, e con Nicolas Cioferri e con De Niro, musicisti molto conosciuti nella scena della musica italiana. E per chiudere Davide Toffolo, che è un cantante ma è anche un disegnatore di fumetti e porta uno spettacolo che ha creato durante il Covid, giusto per rimanere in tema, e siccome non aveva una visione così ottimista come quella che vogliamo avere noi, l'ha chiamato Andrà tutto benino, perché non siamo sicuri che andrà bene. Poi il 6 abbiamo un po' di bei nomi, perché abbiamo innanzitutto Lacana, un musicista sassarese, un ragazzo con una voce meravigliosa che vive a Bologna, un cantautore. Poi abbiamo Daniela Pes, una davvero delle voci più espressive sarde, che ha creato una produzione ad hoc per Ababula insieme al pianista di Tempio Mario Ganau. E poi abbiamo il duo dello Stato Sociale, lo Stato Sociale li conosciamo tutti, Lodo e Bebo, portano in scena un recital dedicato a Tondelli e Calvino, il nome è proprio quello, Libertini Invisibili, Tondelli vs Calvino. E poi abbiamo un fenomeno di Spotify, perché Spotify è diventato lo strumento di fruizione musicale più amato dei giovani. Sì, è vero, è vero. E Cimini, il cantautore che salirà sul palco di Ababula, ha 7 milioni di ascolti sul suo pezzo La legge di Murphy, e quindi abbiamo voluto dargli la possibilità di suonare qui a Sassari. E poi il 7 gran finale. E il 7 abbiamo il finale col botto, abbiamo Samuel De Subsonica che viene a Sassari. Sai che non abbiamo mai fatto i Subsonica in vita nostra? Aia. Cioè, loro sono stati a Sassari ma non con noi, con altre organizzazioni, ed è la prima volta che li portiamo, li seguiamo da sempre. In realtà portiamo solo lui, il cantante, perché lui ha un suo progetto Golfo Mistico, e quindi ci sarà lui in trio, e poi ci saranno 2 band sassaresi, gli OK Ba, un duo elettronico molto interessante che è in uscita con un nuovo lavoro discografico, ha anche un video in giro su Facebook davvero carino, e poi Angela Colombino, un'altra musicista donna. Ci teniamo che le donne ci siano se sono brave, perché a noi non ci interessano le quote rosa, ci interessa la bravura e la competenza. Posso chiederti la rivelazione secondo te di tutti questi nomi? Qualcuno giovane ancora? Pensavo me la volessi dire tu. Io, cosa c'è? Ho detto magari ti voglio dare così, ma a me, allora, Daniele è una che già si conosce, ma diciamo che è quelli più giovani. Lacana secondo me sarà una bella rivelazione. Sì, da seguire, una voce. Seguiamo Lacana. Una voce che mi ha emozionato. Ok, quindi la seguiremo qui a Sassari e la seguiamo. È un uomo, Filippo. È un ragazzo. Scusa, vedi, io purtroppo. Tranquillo, tu non lo conosci. Non lo conosco, mi dispiace. Ma ci sono io qui, quindi te lo dico. Per quello io te l'avevo chiesto. Per quello mi hai invitato. Senti, abbiamo un evento nell'evento però a Babula, da quest'anno? Sì, perché per non annoiarci pensiamo sempre cose nuove, e quindi quest'anno nasce Fino a leggermi matto. Fino a leggermi matto è una frase di De André, giusto per ritornare al maestro, che è all'interno, è una frase di un brano di De André, Un matto, tratto dall'antologia di Spoon River, che ci piace molto, ci racconta molto, ed è un festival letterario dedicato alla musica tra le pagine. Bello. Quindi è un festival che ospiterà musicisti che scrivono, ma anche scrittori che parlano di musica, ma anche tanti scrittori, che ormai è diventato un po' un vezzo, ma piace molto questa cosa di scrivere dei libri e suggerire la colonna sonora da ascoltare mentre li leggi. E quindi ci sembrava il momento giusto. In Italia non esiste un format del genere, e infatti abbiamo un sacco di roba, perché
tutti i giorni, iniziamo stasera presentando il libro dei Malasorti, un gruppo, una compagine dalla quale fa parte anche Arrogalla, e lo facciamo sempre lì al Quad prima del festival, ma tutti i giorni dal 4 al 7, dalle 19 sarà possibile gratuitamente, chiaramente, partecipare a queste presentazioni alle quali interverranno sia artisti ospiti di Ababula, ma anche numerosi giornalisti e scrittori che intervengono appositamente. Uno di questi, ti anticipavo prima, è Claudio Trotta. Lui è manager di Ligabue, ma è anche è colui che porta in Italia Bruce Springsteen, Bob Dylan, i grandi della musica americana, Guns N' Roses per capirci, Bon Jovi. Lui ha portato di tutto, ha scritto un libro, I miei primi 40 anni, dove racconta aneddoti. Lui davvero avrebbe da raccontare per anni. E ci sarà lui sul palco che si racconta e ci racconta con la chitarra di Francesco Piu, un musicista sardo conosciuto ormai in tutto il mondo, che ci intercalerà questi racconti con un po' di suonate, di ballad. Avremo anche spazio per un altro paio di cose molto carine. Una alla quale tengo molto è la partecipazione invece mercoledì a Fino a leggermi matto di Roberto Razzini. Lui è il manager della Warner Music Chapel, quindi un discografico ad altissimi livelli, che ha scritto un libro per parlare del passaggio dal vinile a Spotify, cioè per raccontare un po' com'è cambiata molto interessante e quanto questo incida, Fabio, sulla costruzione delle canzoni. Ma sai quante canzoni, cioè sai ormai come le canzoni vengono costruite con questa finalità, perché cambiando il metodo con il quale le si ascolta è necessario anche seguire altre dinamiche, e quindi questa cosa sta cambiando, sta rivoluzionando la vita della musica. Sì, assolutamente sì. Bene. Abbiamo detto di tutto e di più, quindi da stasera si parte con la Babula. Sì. Io adesso invece ti porto dalla musica alla letteratura allo sport con Filippo Magnini, è intervistato con noi da noi, per noi, da Icori Bichesu di Sardegna Dies. Vediamoci l'intervista e poi ancora qui che concludiamo con Barbara. Tiriamo le somme. Filippo Magnini, benvenuto a Sassari a coronare un'amicizia che vi lega da tantissimi anni alla Sport Full Time. Certo che un campione oggi richiamerà l'attenzione di tanti piccoli talenti dell'attività natatoria. Cosa ti ricorda? Io innanzitutto sono contentissimo di essere qua, perché poi è la nostra prima vera tappa del Tour di Remind, quindi abbiamo scelto la Sardegna perché è una terra a cui sono legato, non solo ovviamente perché Giorgia è sarda, ma anche perché, come hai detto, sono legato da una profonda amicizia. Siamo venuti qua tanti anni a fare dei collegiali in questa terra, finalmente siamo a Sassari, finalmente iniziamo il nostro Tour Remind. Io sono un po' emozionato, insomma, come quando gareggiavo, e non vedo l'ora di ritrovarmi davanti questi ragazzi che hanno voglia di comunque provare a raggiungere i loro sogni, i loro risultati sportivi, e io sarò qua insieme a Claudio, a Luca, a Mike, quindi a tutto il team Remind per insomma, svelare più segreti possibili, no? più segreti possibili, più nozioni possibili di tutto quello che noi abbiamo imparato in questi anni di professione che abbiamo fatto, quindi non vediamo l'ora di partire. Tanto sacrificio, tante rinunce, tante cose che poi tu racconterai, quindi racconterai la vita di un campione, ma di una persona che è rimasta legata a questo mondo che tanto gli ha dato e al quale tu hai dato tanto, anche dal punto di vista dei risultati. Ricordiamo 2 volte campione del mondo, una delle figure più importanti dello stile libero italiano, no? Cosa ti è mancato e cosa soprattutto invece ti ha reso più orgoglioso di questa tua carriera, Filippo? Ma ha mancato relativamente niente, nel senso che poi uno deve essere soddisfatto di tutto quello che ha fatto nella propria carriera. Io sono riuscito per bravura, per fortuna, non lo so, per tutto, per talento a comunque vincere medaglie in ogni competizione. Quindi insomma una carriera, come hai detto, importantissima. Adesso però voglio rientrare nel mondo dello sport con questo progetto, quindi con Remind, e appunto ai ragazzi non solo, ovviamente racconterò la mia esperienza, racconterò come si deve anche comportare un campione, un professionista, ma entreremo proprio in acqua, quindi scenderemo nei particolari tecnici, e poi ovviamente sport non è solo chilometri in acqua, ma è anche stile di vita, quindi con Luca
di Tolla, con Mike Mari ci insegneremo anche come si nutre un campione, come si deve comportare un campione, quindi insomma copriremo tutti gli aspetti a 360 gradi per dare almeno ai ragazzi tutte le carte possibili per poter raggiungere i propri sogni. Poi dopo devono essere loro bravi, come magari lo sono stato io, a metterci la passione, la voglia di sacrificio e cercare di raggiungerli. E allora in bocca al lupo a Filippo Magnini al suo Remind Tour. Senti, ma io non te l'ho chiesto, tu in giro per l'Europa e tutto, ma sta passione per la musica ce l'hai fin da piccola? Abbiamo parlato dalle medie in giro con le amiche, no, dopo le medie, amiche delle medie in giro. Dopo il diploma. Dopo il diploma. Ma prima la passione c'era? Prima con Babbo mi portava le ziminate, ascoltavo la musica sassarese che è una delle mie passioni, ho avuto la fortuna di conoscere e lavorare anche col grande Giovannino Giordo, la musica sassarese ce l'ho nel cuore, ma anche canti a chitarra, perché poi Babbo era un appassionato, quindi la sera si metteva sul balcone, bicchiere di vino, pesche dentro il vino e si ascoltava la corsicana e io ce l'ho nel cuore. E quindi la passione c'è sempre stata, poi crescendo il rock ha preso il sopravvento. E ora la musica d'autore, i cantautori e via andare. E via così. Senti, l'evento che avete organizzato che più ti è rimasto impresso nel cuore? De André, te lo dico già, 97. Beh, caspita, stavo dicendo un'altra cosa. 30 aprile 97, non vorrei sbagliare. Tra l'altro quell'anno, l'aprile di quell'anno fu l'anno nel quale noi iniziamo a organizzare e a rischiare in proprio, prendendo una battosta che non te lo sto a dire, i soldi che ci perdemmo, perché vabbè, chiaramente il concerto di André fu un tutto esaurito, un grande concerto, ma con tanti costi al Palasport. Tu immaginati trasformare un Palasport in uno spazio per concerti, ai costi superiori. Sì. E l'aneddoto più bello che ricordo di quella serata, a parte l'emozione del concerto, chiaramente fu quando alla fine del concerto lui si fece portare nel camerino del Palasport un pigiattino di Fainè. Un? Pigiattino di Fainè, un vassoietto di Fainè di Via Usai, ricordo, che si mangiò con gusto. Fainè sassarese, Fainè genovese, lui si sentì a casa. Questo legame incredibile, fantastico. Senti, mentre l'ultimissima domanda e poi purtroppo il nostro tempo è già finito, a parte che tu stasera devi anche c'ho da lavorare. Ricordiamoci, anteprima, parte a Babula. L'evento invece mondiale, quello che più detta al lavoro come sei tu, che te lo sei visto, da ragazzina mi ha segnato molto il Live Aid, Bob Geldof, quel mettersi in campo tutti i musicisti per un problema come la fame nel mondo, cioè è stata una roba molto forte, molto bella. Molto forte, quello che ricordi più. Sì, diciamo che mi ha colpito. Ora c'è molto commerciale, che va bene per carità, però lì veramente gli artisti si erano messi in gioco, mi aveva colpito. Grande. Tra i due De André e Live Aid, però De nel André cuore tutta la vita. De André tutta la vita, non ce n'è. Va bene, senti, grazie Barbara per essere stata qui con noi, e in bocca al lupo per questo a Babula. Vive il lupo. Tempo Covid, ma si va avanti lo stesso. Grazie anche a Sassari, a come ci hai spiegato tu. Bene. Molto bene, grazie mille per essere stata qui con noi. Amici, io vi ricordo l'appuntamento, noi torneremo giovedì prossimo. Ringrazio Cesare Donati alla regia e chi copiò le telecamere. Per rivedere la puntata lo potete fare sul nostro sito www.sardinianlife.it e per qualsiasi comunicazione in merito la nostra mail è info@sardinianlife.it. Noi ci vediamo giovedì prossimo, ciao! Sardi alla frutta di Adriano Cossu, decoratore di buffet e fruit designer per matrimoni, eventi, compleanni e lauree. Non perdere l'occasione di fare di un semplice buffet il tuo evento speciale. Noi della iCars SRL siamo presenti nel settore automobilistico da oltre 30 anni. Offriamo ai nostri clienti un pacchetto di servizi integrati nel settore automobilistico completo e all'avanguardia, quali officina meccanica, revisioni, centro assistenza pneumatici. Ci trovate a Sassari in via Monte Zevio. Galleria commerciale Corte Santa Maria. Tanti negozi esclusivi, un superstore Cobec e un ampio parcheggio nel cuore di Sassari.
La galleria commerciale Corte Santa Maria è a Sassari in via Copino.